... ... ... ... ... ... Oddio ... ... Se le farfalle forse ti appoggio. Non rincorrere le farfalle, coltiva il tuo giardino e le farfalle arrivano. Ciao amore quanto sei bella, coltiva il tuo giardino e le farfalle arrivano, lei ha bisogno di amore, io anche, è arrivata, pazienza ci vuole, ciao!